5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, sinistra 5, e stacca in versione destra leva, versione destra leva, 50, accenno destro, 50, e al muro sinistra 4 più, 4 più, 20, accenno destro, in sinistra 4 meno, e subito tornante destro, 20, tornante sinistro apre, 20, sinistra 4, 20, accenno sinistro, per destra 2, per destra 2, in sinistra 2, per destra 2, in sinistra 4, diventa 3 alle zebre, al palo, destra, sinistra 2, tieni, destra, sinistra 2, tieni, per a rail, destra 1, rail, destra 1, 30, sinistra 3, tieni, 3, tieni, in al muro sinistra 3, tieni, in destra 1, destra 1, in all'albero sinistra 4, per sinistra, sinistra 3, sinistra 3, per accenno sinistro e destro, in sinistra 3, sinistra 3, al cartello destra 3, pieni, 100, inversione destra, 200, dosa sinistra destra 4, sinistra destra 4, 200, attenzione, stacca, inversione destra, 200, attenzione, chicane destra, quella stretta, 150, attenzione, chicane sinistra, destra 5, dosso, 100, attenzione, stacca, chicane sinistra, 4 barriere, usciamo in sinistra 2, 80, sporchi, sinistra 4, in destra 4, per al muro destra 3, destra 3, in sinistra, destra 2, taglia, la destra taglia, in sinistra 5, sinistra 3, sinistra 3, al cancello, sinistra 3, al cancello, per sinistra 2, sinistra 2, 50, 50, sinistra 3, meno taglia, molto sporca, 50, sinistra 5, 50, e destra 3, 50, dosa, destra 4, in sinistra 4, in destra 4, taglia, per al muro destra 3, stai, allo stop, destra 2, no, antitaglio, doppio, 50, al palo destra 4, 20, destra 5, taglia, per sinistra 5, accenno, sinistro e destro, per destra 5, vai, prima del 50, prima del dosso, stacca, inversione sinistra, inversione sinistra, inizia lo stretto e lo sporco, per al palo, vai, destra sinistra, destra sinistra 2, in destra 4, in accenno, sinistro e destra 1, scompone, cancello, 20, dosso, 20, sinistra 1, al cancello, 50, accenno sinistro, 100 a vista, e attenzione, prima del dosso, destra 4, prima del dosso, stacca, destra 4, in dosso, destra 5, meno, stai, 50, destra sinistra, in destra 4, per sinistra destra 1, sinistra destra 1, in sinistra 4, in array, destra 1, stretta, in sinistra destra 2, al cancello, sinistra 1, scende, prena, pagassa tua, dosso, scompone, e attenzione, inversione sinistra, 20, destra 2, taglia, 20, sinistra 5, in destra 4, scompone, in sinistra, destra 3, sporca, sinistra 3, sporca, sinistra 5, e attenzione, destra, sinistra 1, occhio, per accenno sinistro, sinistra 5, in destra 5, per sinistra 4, in destra 3, sporca, 50, sinistra 5, sporca, sinistra 5, sporca, destra 5, destra 5, destra 3, in inversione, destra, sinistra 2, in destra 2, e sinistra 1, destra 2, e sinistra 1, per al palo, al palo, destra 4, meno, in al muro, in al muro, destra 3, meno, in sinistra, destra 4, per destra 3, accenno sinistro, e subito destra 1, destra 3, subito destra 1, sinistra 1, lunga, destra 4, 20, destra 3, in sinistra 4, per al palo, sinistra 1, 50, palo destra 5, 50, palo destra 1, no, destra 1, no, 50, alla roccia, sinistra 1, sinistra 1, stop in destra 1,